Rodo, guarda, guarda qua, guarda che scena, stai attento oh mamma, non è scappata, oh cazzarola, mi è scappata la frizione, figaro che spavento, me lo immagino che scena che vi siete persi, che scena che vi siete persi se l'ho fatto da essere parcheggiata bene è la montagna di legni io accendo, mi è scappata, ho fatto i legni, gli ho puntato il faglio al sestremi di carta